6 vittorie consecutive, un vantaggio importante di 8 punti sul Modica, terzo in classifica, ma alle spalle dell'Enna c'è sempre il Paternò, col quale testa a testa, di fatto dalla prima giornata. Sarà dunque un girone di ritorno che deciderà un campionato fin qui equilibrato. L'Enna cerca la vittoria di un campionato che manca dal 90, quando i gialloverdi approdarono tra i professionisti, vincendo l'allora torneo interregionale. Altri tempi, ma ad Enna si sogna, ora come allora, il presente Mazzarrone, gara quantomeno insidiosa contro l'11 allenato da Gaspare Violante, scivolato al 9° posto dopo un inizio di stagione letteralmente super. Enna e Mazzarrone si incrociano per la 4ª volta nel corso di questa stagione dopo aver disputato il doppio turno di Coppa Italia. Allora fu l'Enna a strappare il pass dopo una rimonta da brividi. Le immagini di Andrea Martorana ci indirizzano al film del primo tempo. L'Enna dopo 2 minuti cerca la conclusione con Cocimano, che non arriva però all'impatto. All'11° lo stesso Cocimano mette in mezzo per João Pedro, l'ex Acireale non arriva all'appuntamento col traversone dalla destra. Minuto 22 ancora il binario destro, quello preferito dall'Enna. Veneroso sventaglia sul secondo palo, non arriva alla deviazione il compagno. Minuto 33, pallone tagliato per Conte Omar, che a tu per tu col portiere Di Carlo trova solamente la strada sbarrata. Minuto 38, calcio d'angolo Enna, svetta sul secondo palo Salvatore Cocimano, il gol del numero 10, l'ultimo marcatore del 2023 e il primo del 2024 per la formazione di mister Giovanni Campanella. 0-1 al comunale di Mazzarrone al minuto 41 e Santo Nocito che lascia a destra il pallone per Veneroso. Ancora l'ex San Cataldese, telecomandato il mancino Pandolfo, però fa un volo e mette in calcio d'angolo. Fine primo tempo al comunale di Mazzarrone. Enna conduce per 1-0 sul Mazzarrone, rete di Cocimano. C'è un cambio al 55esimo, inizia la ripresa con Adeyemo al posto di João Pedro. Al 58esimo invece topica clamorosa di Pandolfo che regala pallone e gol a Vitelli. Deve soltanto ringraziare in spaccata l'ex Agragas che fa 0-2. Minuto 70, il Mazzarrone ci prova col tiro alto di Cabè. Minuto 71, Adeyemo trova lo spazio giusto dopo l'assist di Vitelli, conclude alto oltre la traversa di Pandolfo. Minuto 72, fuori Veneroso, per lui ottima prestazione dentro Rallo. Minuto 74, tocca di Dio. Minuto 80, ultimo cambio per mister Campanella con Vitelli che esce al suo posto Randis. Minuto 83, calcio d'angolo per il Mazzarrone. Semeraro prova a svettare, Di Carlo la tocca, poi anche con l'ausilio del palo la blocca. Minuto 85, Bojang già ammonito interviene così su Santo Nocito, si guadagna il secondo cartellino giallo, la conseguente espulsione. Il Mazzarrone chiude anche in 10 uomini al 90esimo. Allora praterie per l'Enna che scappa in contropiede. Randis in caduta apparecchia per il compagno Adeyemo che si presenta davanti al portiere. Pandolfo perde però il tempo o per il dribbling o per il tiro, cade giù. Alla fine il portiere sventa questa chance, finisce così al comunale di Mazzarrone. L'Enna è ancora primo nel girone B di eccellenza siciliana, vittoria per 0-2 firmata Cocimano Vitelli.